Musica Buonasera a tutti e benvenuti Bentornati in un nuovissimo gioco Che avrete visto dovunque In ogni ogni, in ogni giro che girate Adesso lo stanno di nuovo riportando L'ho voluto provare anch'io Ci temiamo meglio la luce L'ho voluto provare anch'io E mi è piaciuto tantissimo Io a sé che ci stiamo giocando ancora adesso Ci nerdiamo in maniera incredibile Ci divertiamo in una maniera Lo giuro bellissimo E' simpatico per niente complicato E ha un prezzo Anche abbastanza simpatico Diciamolo proprio E niente Ho deciso di giocarlo con voi E vi dico già questo non sarà un video tutorial Vi spiego le cose ma le spiego Alla buona Proprio alla buona Alla buona arrivo Quindi niente Iniziamo a giocare a Slime Rancher New game Posso scegliere l'icona Mi chiamo Giacomino Mi chiamo Giacomino Vediamo un po' Un'icona Guarda che carina l'icona Oh questa è bella Se no cosa ci abbiamo La carota Quante belle icone ci sono Questo quello cattivo Lo voglio quello cattivo Lo voglio quello cattivo Come simbolo di icona Quindi ragazzi Vi ricordo di lasciare il pollice Su se l'idea di questa piccola sedietta Vi ha un po' Piacere Ed eccoci qua Abbiamo il nostro bel fuzzilone Fuzzilone E praticamente posso risucchiare tutto Eccoli qua Questi sono i slime Preso Praticamente lo scopo di questo gioco è prendere gli slime E allevarli E sbloccare tutte le cosine che ci possono essere Vediamo Vedi io posso risucchiarli Ok Li ho risucchiati Vieni qui Oh Vieni qui Vieni qua Una volta risucchiati Li devo sputare qui dentro Ok Li devo allevare Li devo allevare Perché mi chiedete voi Li devo allevare Niente Praticamente Aspetta ci trovo Ve lo faccio vedere con quelli che trovo in giro Guarda Ve lo faccio vedere Allora girando Girando Eccoli qua ci sono Vedete si può trovare un po' di tutto Cibo Prendiamolo subito tutte le carote Le carote Guarda che succede Ci ce li do Ma eccole qua Cagano Prendiamo le cacchette Queste sono le cacchettine di slime rosa E prendendo queste si guadagna Prendendo le cacchine Ma che bello Si guadagna così Andiamo tutta stella roba Eeeh Quando divento ricco Voglio prendere anche tanti di questi slime Che all'inizio si sta a prendere quelli rosa E' bloccato qualche altro E infatti Eh dai Poco fruit Poco fruit Non so l'italiano Eccoli qua Questi sono più carini Questi sono più carini Sono più Ai E' vero Questi fanno male però Questi fanno male E' unico No Ah ho l'inventario pieno Fammi sputtare sti due cose Qui che io voglio Dove si Dove andare Ok Allora Praticamente Praticamente Questi qui sono quelli grandi Dopo un tot Che sti slime Ti mangiano Diventano questi Grossi E non ci puoi Si ho visto che le puoi Anche c'è chi le alleva Anche Ma non è questo Il mio caio E questi qui mangiano Ognuno è il suo cibo preferito Tipo questi mangiano Un po' di tutto Anche questi E il cacchettino Il cacchettino Ha valore diverso Quindi mo ne ho presi un tot E mo li portiamo a casa Ho preso anche questi Mettiamo tutto qua Eeeh Guarda Eeeh Eeeh Questi sono tutti da allevare Quindi mi ci dovrò mettere ad impegno Posso andare qui E qui praticamente Vendo Tac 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 Vedete Ora io per ogni cacca rosa Ci guadagno 13 Questa c'è tutte le cacche Che posso vendere Tutte cacche diverse No E ovviamente E se tipo io qua porto 40.000 cacche rosa Ci avvascerà il prezzo Ci guadagno meno Quindi Bisogna riuscire Ad alternare le varie cacche Quindi porti Oh qui c'è un'altra carota Le prendiamo Le prendiamo Sono già abbastanza Allora Andiamo a mangiare Slime Guardate guardate Am nam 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 Guarda come mangia Guarda come mangia Mam nam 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 Ragazzi Piccolino ti piace lo slime Ti piace la carota Ti piace la carota A te che ti piace la carota, vai di qua A te che ti piace la carota Volla a mangiare la carota Che bello, empatico Perché infatti, se potete vedere, qui ci sono i vari potenziamenti Posso fare dei piani Che è comodo per Che non si sentino dentro Che scappino, la musica, sono agitati Il soffitto, il solar shield Che è quello per i slime Che non sopportano dal sole Questo serve per raccogliere la cacchina automatico Un raccogli merda Questo è un raccogli merda, molto carino, molto utile E questo è un autofeeder, l'autofeeder è anche questo Molto utile, è uscito da mangiare Una volta ogni tanto, è vita che io devo stare qui E pom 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 pom, spara, però lo devo caricare Anche quello, quindi bobbiamo E che c'è altro, ah sì Queste sono nuove zone che ci sbloccano E ci sono in alcune anche slime nuovi Oh, un pollo Prego, i polli anche sono Li mangiano i Altri tipi di slime Perché poi è utile, allora se io vado qua sulla slime pedia C'è tutto quanto, vedi The pink slime mangiano frutta, vegetali e carne Non hanno un cibo favorito Mangiano di tutto, insomma Mangiano di tutto Iscrivono Iscrivono, basta I rock slime mangiano soprattutto Allora, mangiano di vegetali E loro il superfitto sono le rape praticamente Sono le rape che sono un po' difficili da trovare in questa zona all'inizio Vediamo le cagate che trovo in giro I funcini Comunque Ho 400 Allora, posso sbloccare allora O una cella da C'ho una cella Un posto, una gabbiettina Una gabbiettina da mettere questi slime O un giardino da allevare Frutta e verdura O quello per i polli O un sedo per tenere la roba da mangiare Un ingegneritore E una posta d'acqua per un tipo di slime Soprattutto per avere l'acqua infinita E adesso voglio sbloccare questo Che qui dentro, tac Ci vanno i polli Qui dentro, tac E tac Qui dentro si riproducono i polli Sono molto utili Perché questi qui Cioè, se li mangiano un po' tutti Allora, fatemi prendere un po' di merda Che devo guadagnare Devo guadagnare La Così ci metto questi qui Allora, adesso vabbè E por Questi fanno male Se mi avvicina troppo Ma, ecco Ho capito Voglio solo salutare Ciao, microlino Come stai? Ma non vuoi che ti saluto? E vabbè, non vuoi che ti saluto? Va bene, va bene Non vuoi che ti saluto C'è ancora una carota Da me la mangiare Questi qua Questi qui mangiano soprattutto le rap Però mangiano le verdure Se tu dai il cio preferito Ti danno cagare di più Se tu dai il cio preferito Cagano di più Cioè, sono soddisfazioni da dire Che cagano di più Però Ci sta sempre Perché sono Abbastanza rare all'inizio Eccolo Questo è lo slime gatto E questo si mangia i polli Mangia i polli e le galline È carinissimo Però non mi dà Anche Cioè Non mi fa impazzire Come Mi hai dato il microfono Non mi fa impazzire Come ho detto Vabbè, li prenderemo Perché è giusto averci Nuovi in inizio Ho un altro pulcino Andiamo, prendiamo Prendiamo tutto È prendibile Oh, gatto No, no, no Ecco Se non si sa attenti Si fondono Vedete Se un gatto Normale Mangia una merda rosa Diventa questo E questo è Praticamente inutile Pusha via Guarda Vediamo un po' Aspetta C'era una cacchetta Qui in giro Eccola qua Faccio vedere in diretta Cosa succede Allora, vedete Qui c'è quello rosa Io ci metto questo vicino E Là Avete visto? Avete visto? Pronzo Praticamente Mangiando Si fondono Praticamente Fanno una fusione Tutti quanti Mi sono stati attenti Perché guarda Che se te è uno slime raro Questo ci mangia qualcosa Che non deve Non lo prendi Perché dopo Non lo puoi più farlo Tornare indietro Non lo trasformati È una rottura Comunque Un altro pucino Mi scusi lei Io volevo Pucino Si è trasformato In un pollo Ma io volevo Pucino Un altro pollo Non ti far mangiare Tu Se ti facevi mangiare Guarda E Niente Aspugiamo un po' La zona Andiamo un po' Di trovare Qualche cosa Di interessante Di nuova Vediamo un pazzazzà La fortunata Che gli strampi Avono dal cielo Sta arrivando la notte Sta arrivando la notte La cosa non è buona Ok C'è la zeppe di pollo Vabbè E queste sono le cagatine Di quelli grigi Dovrebbero dare Un pochino di più In teoria Dovrebbero dare Esplodiamo ancora un po' La zona Più che altro Allora Sono venuto qua Per farvi vedere Tipo questo Allora Questo qui È un swipe grasso Grassissimo Tabby gordo Questo qui Praticamente Mangia la carne E praticamente Questi qui Questo qui In versione maxi Questo qui Lo devo far mangiare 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 Esplode E mi dà qualcosa Può darmi oggetti Che servono per sbloccare Delle porte Delle chiavi Oppure direttamente Dei teletrasporti Per tornare Per andare da altre parti Comunque Molto molto carino Sono un po' attrezzato Allora Voglio stare attenti Perché allora Di notte Spavano gli slime Cattivi Quelli grigi Quelli sì Che sono pericolosi Perché ti mangiano Io sono capace Di mangiare Tutti quelli che hai Tutti gli slime Che hai Che sei riuscito Da allevare Te li mangiano Non c'è una mezza misura Non riesci a tirare avanti Ok Direi che vendo Anche queste due Cacchettine varie Che comunque Mi danno Soldini extra Vedete Questi qui Danno 26 Quelle rose Ne danno soltanto 13 Quindi vedete Come conviene Questi danno 22 Capite anche voi Che Con fronte a quelli rosa Gli altri Conviene di più Allevare gli altri Siccome ti danno anche di più Conviene comunque È tutta una questione Di scelta Poi dopo uno fa Quel cavolo Che li pare E questi sono Gli slime lucciola Questi spawn Non solo di notte E infatti Il pannello è lì Che serve per coprirti La luce del sole Sevono appunto Per se vuoi Allevarti questi Questi qui Mangiano tipo Sono tipo Delle fragole Siamo tipo Delle fragole quadrate Vabbè Adesso non ti posso Allevare Ti scuto E danno Anche quelli Danno parecchio Sono difficili Da allevare Ma danno Veramente tanto Eccoli qua Guardate cosa succede Questi sono slime cattivi Questi sono slime cattivi Si mangiano Gli slime Normali E guardate Come succede Oddio E diventano Slime cattivi Anche loro Eh mi spiego Ci provo a salvarli Prova No No fermati No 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 Ciao Come va Tutto bene in famiglia No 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 Puscia via Oddio ma 40 di vita Non ci provare Non ci provare Tu Vieni qui Puscia via Solo che Dovrei buttarli in acqua No in cielo Che in cielo sopravvivono Non ci provare Tu Puscia in acqua Tu Puscia in acqua No No Non ce lo faccio Oddio Che bug Puscia in acqua Tu Non ci provare Tu Puscia in acqua Ce ne sono altri Eh sì che ce ne sono No Fermo E non arrivo Non arrivo Puscia in acqua Tu Ok No Puscia in acqua Che tu Madonna che pulizia Ce n'è uno lassù Infame per tessere le la Beh ciao Come caccio Sono 40 Eh vabbè Ma sono moltiplicati Non li salvo più Mi dispiace Non li salvo più Sono 200 Guarda Mi prendo Pulisco in giro Guarda Pulisco i rimasucci Pulisco i rimasucci Questi qui portano via Gli slime Guarda Mi dispiace Puscia via Non posso Mi dispiace Ecco Quei cosi lì Ci si infilano Dentro una delle serie Guarda che è un problema Non sopravvivi Ok Poi si sente benissimo Quando arrivano Fa tipo una musichetta Più pericolosa Si sente Quando che arrivano Ok Adesso qui Non dovrebbero arrivare In teoria Speriamo che non arrivino Ok qui c'è quello grasso Poi qui vabbè Qui tipo Dietro c'è nascosto Il treasure pod Non ho ancora avuto L'occasione Di romperne mai uno Però dovrebbe darti roba buona In teoria Com'è Cazzo segreta Dovrebbe darti roba buona Dovrebbe darti molta roba buona In teoria E niente Facciamo passare In questa notte Torniamo a casa Torniamo a casa Devo far andare Guarda Mi spiace Non posso aiutarmi Ci ho provato Ve lo giuro Ci ho provato Eh non fate caso Se sto prendendo Di me giugli Perché volevo comunque Guadagnarci due cose Ecco vedete Quello luccio La mangia No Non ce lo faccio vorrei Non mi devo farlo vedere Ti salvo io Vieni qui Vieni qui ho detto Ti salvo io No No Ti salvo io Lascia No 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 Questo è mio Questo è mio Questo è mio Salvato Allè Scolo luccio La mangia Ste caghetterose Diventa come quello E' ancora un po' sconvolto E' un po' sconvolto Eh vabbè Se ecco beh Ha visto i suoi simili Vedi i mangiati Non è proprio il massimo Il massimo Delle cose da vedere Comunque Allora Questi quelli gatto Vabbè Questi danno abbastanza Ma Vedete Riescono a saltare fuori Se non Non faccio comunque Un tetto o qualcosa Riescono a saltare fuori Devo mettere Mi scegli in pagno In pagno Allora Facciamo così Facciamo cosa E guadagniamoci ancora Due soldini La La Ok Qui c'è quella polla E la mettiamo qua Ok Riesco a farci tipo Un tetto Qualca cosa Per proteggere Eh Meno il tetto Ce l'ho Perfetto Almeno il tetto Così evito Che scappino E che c'entrino Quei cosi dentro Almeno Sto più tranquillo Non ve li do Non ti dai che sbavi Non te lo do Al pollo Non te lo do Guarda che faccia Da maniaco sessuale E non te lo do Al pollo Non te lo do Mi che sai Ebbè Sei ripreso Sei ripreso Bene ragazzi Spero che il video Vi possa essere piaciuto Vi ricordo Vi ricordo di lasciare Poi Vi ricordo di lasciarlo Se non vi è piaciuto Commentatelo Condividetelo Dovunque Ancalciato Se mi raccomando E niente Ditemi Se questo gioco Vi può piacere Vi porto Ma io mi riporto Sto in altri episodi Perché questo gioco Ci sto inertando Un casino sopra Quindi ve lo riporterò Ancora Se cura manda Se cura manda Ve lo riporto ancora E niente Per il momento Possiamo dire Che è Finita Finita